Ci sono tante storielle, canzoni, canzonette che appartengono alla nostra Cariati. Ne voglio citare una di mio padre, però permettetemi di dire chi era mio padre, ma in brevissimi, in due parole. Mio padre lo chiamavano Antonio Cazzuno, quando ha detto Antonio Cazzuno da Cariati, credo che anche fuori Cariati, per tantissime amicizie che aveva. Mio padre, Cazzuno perché? Io ne sono fiero di questo nomignolo, ne sono fiero di portare il soprannome di mio nonno. Giovanni Crescente si chiamava come me, di Antonio come me. Mio nonno, che l'ha conosciuto, era un galantuomo, un uomo buono. Quando facevano la strada che andava per Terra Vecchia, erano tanti bambini che portavano pietre per fare la strada, c'erano maschi e femmine che trasportavano pietre e pietre. Una signorinella è andata al bagno, allora i granti, per prendere in giro mio nonno, l'hanno data a gommola, che poi spiegheremo anche che cos'è a gommola. Era un recipiente in creta, in terracotta, per l'acqua. Giovanni va via l'acqua, quando mio nonno è andato lì, ha visto questa signorinella che è andata a bagno, si è girato, si è vergognato. Quando l'hanno vista dice, ma se Cazzuno, per una firma a colonnura ti gira il rete. L'hanno detto, è restato questo nomignolo. Perciò a noi ci chiamano così, però ripeto, ne sono fiero di portare il soprannome di mio nonno, Giovanni Crescente. Mio padre, come chiamavano Antonio Cazzuno, era molto noto, voleva bene a tutti e tutti gli volevano bene. E la canzone che diceva sempre, quasi sempre, mio padre era Garofolicchio mio, chiantate e chiante, cuttia non ci hai parlato mai una volta. Mo ti faccio una littera di chiante, è nata di sospiri e di lamenti. Se trovo lo curriero te la manna, se no te la spedisci con il vento. E se lo vento non cammina tanto, sospira pure tu che io ti sento. Che significa? Garofolicchio mio, piantate e chiante, garofano, piantate e pianto. Con te non ci hai parlato mai una volta, significa non ci avevo avuto mai a che fare. E allora la dichiarazione gliela volevo mandare con una lettera, mo te faccio una lettera di pianto, è nata di sospiro e di lamento. Una lettera di pianto, un'altra di sospiro e di lamento. Se trovo lo corriere te la mando, il corriere te la mando, se no te la spedisco, se no te la spedisco con il vento. E se lo vento non cammina tanto, sospira pure tu. Se il vento non è molto, sospira anche tu che io ti sento. Questo è il significato. Perciò, garofolicchio mio, chiantate e chianto, cuttia non ci hai parlato mai una volta. Mo ti faccio una lettera di chianto, è nata di sospiro e di lamento. Se trovo lo corriere te la mando, se no te la spedisco con il vento. E se lo vento non cammina tanto, sospira pure tu che io ti sento. Arrivederci.